Tromba d'aria, pioggia e forti raffiche di vento hanno rovinato a tanti una domenica di mare. Momenti di apprensione, ieri pomeriggio tra i bagnanti in spiaggia a causa di un fortunale che si è abbattuto sulla costa da Gabice a Fano. Erano circa le ore 15 quando, dopo una mattinata in cui il sole l'ha fatta da padrona, il cielo si è oscurato con grandi nuvole nere. Vai, mano, vai. Si è innescato in poco tempo un generale fuggi-fuggi dalle spiagge per le tante persone che avevano comunque deciso di trascorrere una giornata al mare. La conseguenza è stata il traffico in tilt, visto che centinaia di automobilisti si sono messi in moto nello stesso istante. Nessun danno rilevante sulla costa, ma nel quartiere Pantano di Pesaro un albero è caduto su una centralina elettrica in via Campo Sportivo, provocando un blackout durato diverse ore in gran parte della zona. Decine le chiamate ai vigili del fuoco che anche questa mattina hanno fatto numerosi interventi per rimuovere piante e rami caduti in strada. Piccoli danni sono stati subiti da qualche stabilimento balneare di sottomonte, con ombrelloni e lettini rovinati. Ben peggiore invece è la situazione a Civitanova, dove si è abbattuto un violento nubifragio con 15 minuti di pioggia battente grandine, rovinando chalet e chioschi del lungomare.